Non sbaglio niente, eccoli che arrivano, Giacomo e Martina, classe Oro 1, pluricampioni italiani. Subito un assaggio di quello che sanno fare, vedrete che cosa sanno fare. Arriva una bella mazzurca in cinque parti ragazzi per voi, Mascot, un classico. Grazie a tutti. Giacomo e Martina Giacomo e Martina Signori Giacomo e Martina Ravello, scuola balla con noi dai maestri Paolo Semprini e Deborah Cecchetti. Bravi ragazzi, bravissimi.